Fai! Sposta! Sposta! Leva curvasse dai! Aspetta! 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 L'accapottamento di Alessandro! Purì eh! Fai curva! Fai curva! Vai! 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 Non lo fa! Non lo fa! No! La curva non la fa! La curva non la fa! Perchè un po' di là! A corta! La curva non la fa! Vale! Vale! Levasi! Sì! Ma lì ne finisce! No! Non fa! No!